Tavola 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 Continente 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 Condividere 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 Sottomarino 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 Singolo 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 Giro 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 Guanto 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Paracadute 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 Tavola Tavola Paracadute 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 singolo giro giro guanto guanto condanna, frase condanna, frase stare in piedi stare in piedi paracadute paracadute sociale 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 veramente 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 una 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 soffio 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 acuto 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 interrompere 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 passatempo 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 Arrendere. Arrendere. Più. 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 Sociale. Sociale. Tutti. Tutti. Veramente. Veramente. Un. Un. Soffio. Soffio. Acuto. Acuto. Interrompere. Interrompere. Passatempo. Passatempo. Arrendere. Arrendere. Più. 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 Consapevole. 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 Su. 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 Compagno. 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 Er. Eroi. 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 inquinamento infilare infilare pipistrello gioielli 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 telecamera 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 consapevole consapevole su su compagno compagno eroe eroe vita vita inquinamento inquinamento infilare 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 pipistrello pipistrello gioielli gioielli telecamera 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 fabbricante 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 rullo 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 visita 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 api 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 pistola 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 orientale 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 cerchio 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 Condizione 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 Scimmia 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 Esclamazione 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 Fabbricante Fabbricante Rullo Rullo Visita Visita Ape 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 Pistola Pistola Orientale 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 Cerchio Cerchio Condizione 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 Scimmia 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 Esclamazione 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 Speranza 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 Besti Speranza Speranza Esclamazione Esclamazione Benet Comporre comporre impedire raschiare marinaio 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 sperimentare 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 metallo metallo piccione piccione architetto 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 speranza speranza schiocco schiocco comporre comporre impedire impedire raschiare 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 marinaio marinaio metallo sperimentare sperimentare metallo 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 piccione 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 architetto architetto disegnare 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 meravigli meravigliarsi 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 esattamente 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 poco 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 ricordare ricordare globale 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 avventura avventura erba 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 collezione collezione inquinare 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 disegnare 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 meravigliarsi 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 poco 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 ricordare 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 globale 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 avventura avventura percoghono erba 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 lupo lupo interruttore interruttore toro scortese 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 recitare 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 adesso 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 spaventare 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 difficoltà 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 marmellata oncia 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 lupo lupo interruttore interruttore toro toro scortese scortese recitare recitare adesso adesso spaventare spaventare difficoltà difficoltà marmellata marmellata oncia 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 principessa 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 Calma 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 Bozza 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 Domare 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 Metropolitana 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 Marino Frequenza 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 Riposa in pace Riposa in pace Riposa in pace Riposa in pace Cooperazione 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 Laccio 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 Principessa Principessa Calma Calma Bozza Bozza Domare Domare Metropolitana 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 Marino Marino Frequenza Frequenza Riposa in pace Riposa in pace Riposa in pace Cooperazione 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 Laccio Laccio Conseguenze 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 Conchiglia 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 Corsa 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 Riserva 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 Stretto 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 Scena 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 Popolazione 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 Miserabile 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 Orgoglio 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 Progredire. Conseguenze. Conseguenze. Conchiglia. Conchiglia. Corsa. Corsa. Riserva. Riserva. Stretto. Stretto. Scena. Scena. Popolazione. Popolazione. Miserabile. Miserabile. Orgoglio. Orgoglio. Progredire. Progredire. Genetico. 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 Propriamente. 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 Diverso. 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 Galleggiante. Galleggiante. Galleggiante Galleggiante Insieme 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 Attraente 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 Debole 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 Caratteristica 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 Mondo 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 Connessione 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 Genetico Genetico Propriamente Propriamente Diverso Diverso Galleggiante Galleggiante Insieme Insieme Attraente Attraente Debole Debole Caratteristica Caratteristica Mondo Mondo Connessione Connessione Prezioso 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 Avvolgere Avvolgere Ruolo Ruolo Elicottero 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 Esplorare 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 RAPIDO VELA PIEDE PIEDE FARE RIFERIMENTO FARE RIFERIMENTO PREZIOSO AVVOLGERE RELITTO RUOLO ELICOTTERO ELICOTTERO ESPLORARE ESPLORARE RAPIDO RAPIDO VELA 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 PIEDE FARE FARE RIFERIMENTO FARE RIFERIMENTO FARE RIFERIMENTO SPAVENTO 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 RISPONDERE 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 PENSARE O O O PENSARE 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 Sensibile. Rappresentare. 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 Diapositiva. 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 Pellacanestro. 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 Trascurare. Trascurare. Spavento. Spavento. Rispondere. Rispondere. O. O. Pensare. Pensare. Seppellire. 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 Sensibile. Sensibile. Rappresentare. Rappresentare. Diapositiva. Diapositiva. Pellacanestro. Pellacanestro. Rimanere. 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 Palazzo. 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 Indicare. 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 Campagna. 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 Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Bip. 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 Confuso. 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 Animale. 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 Tradizionale. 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 Incinta. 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 Rimanere. Rimane. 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 Campagna Attività commerciale Attività commerciale Bip Bip Confuso Confuso Animale Animale Tradizionale Tradizionale Incinta Incinta Trigione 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 Salato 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 Bisogno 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 Brillante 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 organo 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 favore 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 alba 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 cittadino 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 diplomato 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 gallone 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 trigione trigione salato salato bisogno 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 brillante brillante organo organo favore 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 alba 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 cittadino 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 diplomato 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 gallone gallone familiare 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 Silenzioso Stupire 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 In profondità In profondità In profondità In profondità Selvaggio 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 Né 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 Sopra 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 Pelle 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 Malattia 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 Maschera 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 Familiare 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 Silenzioso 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 Stupire Stupire In profondità In profondità In profondità In profondità In profondità Selvaggio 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 Né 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 Sopra Sopra Pelle Pelle Malattia Malattia Maschera Maschera Modificare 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 Terra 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 Pure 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 Formica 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 Assistenza Assistenza Fallimento Onire Ferire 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 Cinghia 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 Modificare Terra Terra Pure Pure Formica Formica Assistenza Assistenza Fallimento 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 Unire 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 Ferire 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 Cinghia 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 Doccia Doccia Nube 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 Dispositivo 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 Così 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 Informatica Informatica Sospiro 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 Parte Inferno Parte Inferno Parte Inferno Parte Inferno Parte Inferno Parte Inferno Arretrato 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 Opinione Opinione Fino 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 Distruggere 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 Nube Nube Dispositivo Dispositivo Così Così Informatica Informatica Sospiro Sospiro Parte inferiore Parte inferiore Arretrato Arretrato Opinione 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 Fino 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 Distruggere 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 Torta Crescita Crescita Bollettino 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 Parlamento Onestà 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 Vigore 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 Tabacco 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 Riuscito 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 Posizione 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 Separato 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 Torta Torta Crescita Crescita Bollettino Bollettino Parlamento Parlamento Onestà Onestà Vigore Vigore Tabacco Tabacco Riuscito Riuscito Posizione Posizione Separato Ora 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 Popolare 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 Tentativo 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 Scopo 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 Riga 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 Intonazione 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 Matrimonio Naturale Ora Popolare Tentativo Scopo Veloce Riga Riga Trasmissione Intonazione Intonazione Matrimonio Matrimonio Naturale Naturale Mettere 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 Prezzo Lamentarsi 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 Università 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 Elezione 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 Nominare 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 Braccio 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 Idioma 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 Buio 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 Grotta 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 Mettere Mettere Prezzo Prezzo Lamentarsi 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 Elezione. Nominare. Nominare. Braccio. Braccio. Idioma. Idioma. Buio. Buio. Grotta. Grotta. Cellula. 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 LIMITE. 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 FOLLA. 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 INCONTRO. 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 NASCITA. NASCITA. DESIDERIO. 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 I.' PASTORES. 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 guida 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 circa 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 navicella spaziale navicella spaziale navicella spaziale navicella spaziale cellula cellula limite limite folla folla incontro incontro nascita nascita desiderio desiderio pastore pastore guida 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 circa circa navicella navicella spaziale navicella spaziale odore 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 grave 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 delicatamente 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 incassato Incazzato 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 Schiudere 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 Aumentare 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 Clima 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 Successo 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 Prestazione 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 Ruota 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 Grave Grave Delicatamente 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 Incassato Incazzato Incazzato Schiudere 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 Aumentare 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 Clima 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 Successo Successo Prestazione Prestazione Ruota Ruota Rotolo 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 Sviluppo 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 Ragazzo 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 Ospite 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 Modello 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 Superiore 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 Libra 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 Ascolta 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 Metà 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 Sviluppo Ragazzo Ragazzo Ospite Ospite Modello Modello Superiore Superiore Libra Libra Ravanello Ravanello Ascolta Ascolta Metà Metà Soffrire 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 Schermo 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 Disaccordo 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 avvisare qualunque cosa racconto morto morto francobollo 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 mancia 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 raccogliere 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 soffrire soffrire schermo schermo disaccordo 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 avvisare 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 qualunque cosa qualunque cosa raccogliere raccogliere lui morto morto francobollo francobollo mancia mancia raccogliere superficie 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 necessario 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 avere intenzione avere intenzione avere intenzione avere intenzione volare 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 primestre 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 scoppio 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 Negativo A A A A Villaggio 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 Sesso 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 Superfice Superfice Necessario Necessario Avere intenzione Avere intenzione Volare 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 Trimestre Trimestre Scoppio Scoppio Negativo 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 A A Villaggio Villaggio Sesso Sesso Il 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 Sangue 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 Marito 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 Libro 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 Pazzo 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 cartello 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 gara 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 ordinare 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 festival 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 tratto tratto sangue marito marito libro libro pazzo pazzo cartello cartello p gara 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 bari tratto bicchiere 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 difettoso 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 fascino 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 leone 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 riso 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 progetto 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 prof riciclare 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 Riscrivere Ultrasuono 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 Unico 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 Bicchiere Bicchiere Difettoso Difettoso Fascino Fascino Leone Leone Riso Riso Progetto Progetto Riciclare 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 Riscrivere Riscrivere Ultrasuono Ultrasuono Unico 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 Separazione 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 risposta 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 mostro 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 accanto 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 e e e e e messaggio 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 cantare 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 ragno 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 ecco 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 alcance ecc into ecco Accanto. E. E. Messaggio. Messaggio. Cantare. Cantare. Ragno. Ragno. Eco. Ecco. Religiosità. Religiosità. Grano. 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 Dito del piede. Dito del piede. Dito del piede. Dito del piede. Divertente. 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 Curioso. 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 Scientifico. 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 Decisamente. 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 Bistecca. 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 Cucciolo. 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 Noi. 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 Sembrare. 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 Grano. Grano. Dito del piede. Dito del piede. Divertente. Divertente. Curioso. Curioso. Scientifico. Scientifico. Decisamente. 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 Bistecca. Bistecca. Cucciolo. Cucciolo. Noi. Noi. Sembrare. Sembrare. Brocche. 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 Abbastanza. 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 Pianeta. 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 verso anno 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 capitolo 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 volere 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 scuola materna scuola materna scuola materna scuola materna ingegneria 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 asta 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 brocca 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 abbastanza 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 anno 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 capitolo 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 volere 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 scuola materna scuola materna ingegneria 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 asta asta salbo salbochi Salvo che? Salvo che? Pollice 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 Isola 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 Spezzatura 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 Riempimento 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 Può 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 Attrezzatura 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 Concentrarsi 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 Ingegnere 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 Cinno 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 Salvo chi? Salvo chi? Pollice Pollice Isola Isola Spezzatura Spezzatura Riempimento Riempimento Può Può Attrezzatura Attrezzatura Concentrarsi Concentrarsi Ingegnere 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 Cinno Cinno Arma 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 capelli pubblico pubblico ristorante importa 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 smeraldo smeraldo amicizia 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 schema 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 granchio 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 espedizione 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 arma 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 capelli capelli pubblico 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 ristorante ristorante e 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 smeraldo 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 amicizia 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 poeta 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 ruvido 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 medico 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 sambuco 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 umore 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 pecora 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 a partire dal a partire dal a partire dal a partire dal lavoro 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 ruotare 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 Abuso Ruvido Ruvido Medico Medico Sambuco Sambuco Umore Umore Pecora Pecora A partire dal A partire dal Lavoro Lavoro Ruotare Ruotare Futuro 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 Nessuna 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 Gentile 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 Soddisfare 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 rana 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 pericolo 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 esplosione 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 regalo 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 vaso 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 vedere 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 futuro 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 nessuno nessuna nessuna gentile gentile soddisfare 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 rana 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 esplosione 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 regalo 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 vaso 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 vedere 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 tu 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 salvare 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 Laboratorio Droga Droga Morte Credibile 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 Superuomo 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 Supporto Supporto Orologio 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 Tu Tu Salvare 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 Ferro Ferro Laboratorio Laboratorio Droga Droga Morte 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 Credibile Credibile Superuomo Superuomo Supporto Supporto Orologio Orologio Abilità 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 Vero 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sfata Pilota Pilota Immaginazione Noce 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 Copia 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 Passante Passante Stato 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 Abilità Abilità Vero Vero Sorriso Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Fata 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 Pilota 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 Immaginazione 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 noce copia copia passante passante stato stato urlo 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 ossigeno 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 pillola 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 impasto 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 argomento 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 Favola Ambiente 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 Agenzia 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 Cliente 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 Colpa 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 Urlo Urlo Ossigeno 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 Pillola Pillola Impasto Impasto Argomento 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 Favola Favola Ambiente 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 Agenzia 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 Cliente Cliente Colpa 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 Energia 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 Serratura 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 Capo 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 Preparatibi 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 Se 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 Microfono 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 Ferita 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 Qualita Qualità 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 Casco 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 Vicino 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 Energia Energia Serratura Serratura Capo Capo Preparativi Preparativi Se Se Microfono Microfono Ferita Ferita Qualità Qualità Casco Casco Impertura Visir Visite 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 Dolori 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 Splendere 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Ricevuta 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 Pasto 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 Invitare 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 Professore. Grattacielo. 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 Respirare. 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 Fraintendere. Fraintendere. Dolore. Dolore. Splendere. Splendere. Che cosa? Che cosa? Ricevuta. Ricevuta. Pasto. Pasto. Invitare. Invitare. Professore. Professore. Grattacielo. Grattacielo. Respirare. Respirare. Romanzo. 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 Lavello. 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 Sciacquare. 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 Appendice. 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 Membro. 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 RELAZIONE. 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 CAMPIONE. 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 PREFERITO. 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 REGOLA. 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 COMPIONE. COMPLETARE. PREFERITO. COMPIONE. COMPIONE. ROMUENZO. COMPIONE. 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 consecutiva. Appendice Membro Membro Relazione Relazione Campione Campione Preferito Preferito Regola Regola Completare Completare Geneticamente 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 Palloncino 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Di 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 Dedicare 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 Corretta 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 Pacco Inviare Stabilire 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 Abbaiare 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 Geneticamente Palloncino Palloncino Essere d'accordo Essere d'accordo Di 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 Dedicare Dedicare Corretta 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 Pacco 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 Inviare Inviare Stabilire Stabilire Abbaiare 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 Sallo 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 Permettere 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 Terme Principale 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 sedersi turista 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 so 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 sottobicchiere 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 salto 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 rotazione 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 attenzione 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 fallo fallo permettere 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 principale principale sedersi sedersi turista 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 so so sottobicchiere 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 attenzione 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 sp上 copione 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 Peuruso Bagnato Cencioso Foglia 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 Scuotere Scuotere Accettare Prova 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 Bagnato Cencioso Cencioso Foglia Foglia Caldo Caldo Scuotere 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 Prova Prova C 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